Il sistema di sicurezza Il sistema di sicurezza Il sistema di sicurezza Io non ti perdonerò mai, razza di pazzoide! Che cosa ha fatto? La cosa peggiore del mondo Ha messo in lavatrice tutta la biancheria di Waterman Con un calzino rosso Così è diventato tutto quanto rosa! Rosa! Oh, ma è orribile! Waterman, io pensavo che il rosa ti donasse molto Davvero? Certo, davvero molto poco! Cos'è quella cosa gialla? Per caso è muffa? Sono una spugna, non una muffa! C'è una differenza cellulare! Una differenza cellulare! Sì, sì, grazie per la lezione, dottor scienza! A presto, Rosellina! Per i sette mari! Io... Non avrò riposo finché non fermerò Gamberetto! Ma prima devo abbandonare la mia identità segreta E diventare Waterman! Tu non hai un'identità segreta, vecchio citrullo! Occupati di Gamberetto, mentre io penso a lui Io ti vendicherò, Waterman! Il profumo delle bolle il mattino presto! Questo è l'odore di Vittor! Oh no, non di nuovo! Così non è giusto! L'ultima volta mi ero indirizzato a tutto! E questa è la fine di Gamberetto? Gamberetto finalmente è di nuovo surgelato! Ed è grazie a te, Frankie! Mi chiamo SpongeBob Ecco, ho trovato questa in mezzo alla mia biancheria Era accanto a dei calzini rosa Guardate! Un'altra spatola d'oro! Grazie, Waterman! Io prometto che vivrò seguendo il tuo splendido esempio All'insegna della gentilezza! Ma sei ancora qui?